Buongiorno a tutti, io sono Fanny Piccoli e oggi c'è una nuova puntata di Le Ciaccole, rubrica di chiacchiere, curiosità e varie amenità del nostro periodico La Città, che vi ricordo in questo periodo lo potete trovare in edicola, ma affrettatevi perché le copie ormai sono quasi esaurite. Ci troviamo qui oggi con le vice campionesse mondiali di Wushu a Brasilia, Jasmine Zhu e Alessia Tartufoli. Ciao Jasmine e ciao Alessia. Entrerei subito nel vivo dell'intervista chiedendovi che cos'è il Wushu, perché non tutti sappiamo che cos'è, non è una disciplina così conosciuta. Chi vuole rispondere? Parto io? Vai. Allora, ciao a tutti. Il Wushu è un termine cinese che sta per indicare le arti marziali cinesi che comprendono molti stili e molte pratiche marziali. E oggi il termine Wushu è utilizzato come un termine che sta a indicare una disciplina sportiva che più comunemente è chiamata Kung Fu, che probabilmente tutti conoscono. È sviluppata in Cina per standardizzare e promuovere le arti marziali come sport agonistico. E Wushu si divide in Taolu e Sanda. Taolu, che sono le forme, quindi quello che abbiamo fatto noi, mentre il Sanda è una pratica di combattimento che si fa con guantoni, protezioni, è una sorta di kickboxing praticamente. A me, da profana, è capitato in questi giorni di vedere un po' di video della vostra disciplina, ne sono rimasta incantata perché penso combinino energia, concentrazione, ma anche una grande capacità di, essere veloci e precisi allo stesso tempo. È una disciplina che può ricordare vagamente una ginnastica ritmica con l'uso delle armi, appunto sempre all'occhio di una persona che non ne sa nulla, ed è evidentemente un qualcosa che richiede una disciplina, un allenamento costante, immagino. Mi piacerebbe sapere quindi qual è la vostra routine, cosa richiede il vostro allenamento e dov'è che vi allenate. Vuoi iniziare a rispondere tu questa volta? Certamente. Allora, noi facciamo parte della scuola Wei Song di Pordenone del maestro Liu Yuwei e la nostra preparazione consiste in allenamenti quasi giornalieri, soprattutto in pre-gara, anche più volte al giorno, se lavoro permettendo e se si riesce. Facciamo entrambi ovviamente vite un po' diverse, pertanto cerchiamo di metterci d'accordo a livello di orari e cerchiamo un po' di incastrare la nostra vita privata, lavorativa e soprattutto sportiva. La preparazione che abbiamo fatto per questo mondiale abbiamo, penso, toccato la parte più alta quando siamo andati in Cina. Abbiamo deciso di intraprendere questo viaggio e puntare il tutto per tutto. E siamo state 2 settimane, io 2 settimane, lei è stata un pochino di più, e abbiamo fatto allenamento mattina, pomeriggio per tutta la settimana, e diciamo che ci ha portato al risultato che abbiamo ottenuto, senza avere rimpianti sicuramente. Va bene, una domanda per conoscere un po' meglio voi come persone, al di là di questa disciplina e al di là del fatto di essere vice campionesse. Chi siete, tolto l'abito da guerriere, visto che hai fatto appunto riferimento alla vostra vita privata? Mi piacerebbe sapere un pochino di cosa fate al di là di questo. Allora, io in primis faccio parte della Polizia di Stato, lavoro alla questura di Udine, quindi lavoro e vivo a Udine, quindi ogni giorno quando vengo in palestra ho tutta la strada che devo fare. Lavoro in volante, quindi sono una turnista, quindi vado a turni, non faccio lavoro d'ufficio. Diciamo che questa cosa mi permette di allenarmi anche alla mattina quando non ci sono gli altri corsi nella palestra, e quindi ho una possibilità in più magari di
fare lezioni private, così le possiamo chiamare. E tu invece cosa mi dici di te? E io invece sono un'insegnante, insegno al liceo Grigoletti di Pordenone, insegno cinese, sono un'insegnante di conversazione e poi insegno in varie scuole sia elementari che medie e do una mano ad imparare l'italiano ai bambini, ragazzi cinesi. Beh, direi vite ricche e impegnative, entrambe. Da una parte una poliziotta guerriera, beh, che ci sta, entrambe le cose sembrano proprio fare il paio, e dall'altro una personalità che da un lato è una guerriera e che dall'altro insegna cinese, che ci sta con il Wushu, no? E un'altra domanda, allora, ve l'ho chiesto anche nel fuori onda perché è una cosa che ho notato guardando questi video spettacolari. Quando state combattendo, tra virgolette combattendo, quando mettete in opera queste figure, traspare in voi tutta l'energia che avete in corpo, sembrate quasi arrabbiate, ma è chiaro che il fine di tutto ciò non sia fare del male all'altro, e quindi mi chiedevo quale fosse il fine, quale fosse la ragione che vi portasse ad essere così energetiche in quel momento durante la vostra esibizione. E invece sì, cioè un minimo di voglia di far male a quell'altro c'è. Bisogna un po' teatralizzare, no? E quindi il nostro più grande problema, il nostro punto debole, insomma, era quello. Scusa, quello quale? Quello che non eravamo abbastanza cattive inizialmente, però poi in gara è uscito uno spettacolo perché siamo riuscite a tirar fuori il tutto e abbiamo dato il tutto, infatti abbiamo anche cioè eravamo proprio arrabbiate tra di noi, tant'è che la mattina infatti abbiamo anche baruffato io e lei. Questo ha aiutato, immagino, intendo la baruffa della mattina. Questo sicuramente ha aiutato. Insomma, mi ero fatta un'idea sbagliata. Vabbè, ho scoperto qualcosa in più di questa disciplina. Anche tu eri arrabbiata, io ti ho vista un po' arrabbiatina. Abbastanza, anche perché diciamo che il motto che io uso sempre è che odio perdere, quindi va da sé che in competizioni di questo livello dai il tutto per tutto, ma entri con l'intento di vincere, a prescindere da quello che tu puoi fare, magari anche fare degli errori, perché purtroppo la velocità, l'esercizio ogni volta è a sé, però il pensare devo farlo il meglio possibile perché devo vincere, diciamo che aiuta. Mi dicevi sempre nel fuori onda che il Wushu non è soltanto un'arte marziale, ma è una vera e propria esatto, uno stile di vita. Dimmi un po' cosa intendi dire con questo. Uno stile di vita, una disciplina in primis. Si dice in Cina che prima di imparare Wushu bisogna imparare Wuto, cioè bisogna imparare ad essere una buona persona, una persona corretta. Infatti cioè è molto importante, non solamente come lo sport, ma proprio anche la solita routine. Wushu può far parte nella tua vita di tutti i giorni, e non solamente la preparazione fisica o agonistica o quello che può essere solamente quando lo pratichi, ma è sempre. Lo senti tu, anche tu lo senti parte del tuo stile di vita? Assolutamente, io lo vedo molto con il mio lavoro, che un po' comunque rispecchia la disciplina, specie oggi come oggi. Comunque bisogna avere molto autocontrollo, bisogna essere decisi, perché comunque si affrontano qualsiasi tipo di situazione, però comunque bisogna avere anche una tranquillità interiore che ti permette di concludere qualsiasi cosa tu stia facendo, qualsiasi intervento tu fai.
E in più direi che non tutti coloro che fanno parte delle forze dell'ordine lo fanno per essere delle brave persone, per fare del bene. Credo che in questo senso il Wushu aiuti a essere incanalati in quel mondo nella maniera più giusta possibile, almeno così la vedo io, una poliziotta giusta, no? Ci si prova. Bene, parlavamo del vostro risultato al campionato mondiale di Brasilia. Si dice che avete sfiorato l'oro per 0,007 punti. A una persona che non ne sa nulla, questi numeri dicono poco, ovvero sì, si può immaginare che questo voglia dire che c'eravate molto vicini, ma spiegatemi meglio, eravate davvero vicini all'oro? Eravamo proprio loro. Ci dispiace dirlo, però sì, hanno voluto metterci qualcuno davanti, quindi ma noi siamo contente lo stesso, perché intanto ci siamo fatte vedere e sicuramente adesso ci siamo classificate per i prossimi Coppa del Mondo. La data e il luogo deve ancora uscire, però sicuramente sarà un pro per noi, anche per aiutarci a motivarci ancora di più a fare meglio. Ti è dispiaciuto il fatto di non essere arrivata all'oro? Come ti sei sentita in quel momento? La tristezza diciamo che un po' è prevalsa, ma diciamo che vedendo un po' le gare, il livello, un po' ce lo aspettavamo. Purtroppo sappiamo che l'Asia ha dei livelli molto più elevati, non soltanto a livello di allenamenti, ma anche che lì ci sono persone che vengono pagate, sono tutti professionisti. Noi appunto siamo, penso, una delle pochissime nazioni che dobbiamo fare tantissimi sacrifici per arrivare lì. Quindi va bene il risultato che abbiamo ottenuto e comunque in cuor nostro sappiamo che quello era oro. Bene, ultima domanda che riguarda i vostri sogni verso il futuro, sia per quanto riguarda l'ambito sportivo che per quanto riguarda quello personale. Mi pare di aver capito che ci riproverete comunque, cosa mi dici? Sì, allora, dopo il campionato mondiale ci si classifica per la Coppa del Mondo. Alla Coppa del Mondo possono accedere solamente gli atleti selezionati e i classificati primi 3. Quindi noi torneremo in gara e ci prepareremo ancora meglio. E il sogno, in realtà questo era già un sogno, quindi noi abbiamo già fatto l'impossibile, siamo felicissime, stiamo vivendo un sogno insieme anche al nostro maestro. E abbiamo fatto la storia dell'Italia perché è il primo risultato che la squadra nazionale italiana porta a casa e proveremo a tirar su ancora un po' più proveremo a salire ancora un po' di un gradino e per raggiungere ancora meglio il nostro sogno. Ecco. Tu sei d'accordo? Vuoi aggiungere qualcosa? Sono d'accordissimo. Ovviamente proveremo a vincere. Poi quello che succederà nessuno lo sa. Comunque sì, ci impegneremo sempre molto di più. Beh, io da adesso ve lo auguro e sarò una vostra tifosa. Grazie. Al momento il tempo è finito e quindi saluto tutti quanti ringraziando Antonio Mazzucchin che ci ospita nel suo locale Le Ciaccole, nel chiostro della biblioteca di Pordenone, e anche GL Radio di Luca Gigante, senza il quale non potremmo realizzare questi video. Ciao a tutti, facciamo un brindisi.